E siamo di nuovo qui dal Palasport di Villafranca dopo la finalissima giocata tra le rappresentative di Venezia e Treviso Belluno, che ha visto la vittoria netta della rappresentativa veneziana. Tocca ora al maschile, quindi under 15 maschile. Ad affrontarsi saranno la rappresentativa di Trento e la rappresentativa di Treviso Belluno. Un match sicuramente importantissimo, perché le due formazioni hanno dimostrato sia dal girone di qualificazione di aver molto da far vedere sul campo. Ve ne renderete conto anche voi, azione dopo azione, di quanto, seppur stiamo parlando di giovanissimi, mettono in campo una buonissima pallavolo. Prima di addentrarci nella cronaca del match è giusto anche fare una parola con il presidente della FIPAV del Veneto, Roberto Masio, che è qui nella nostra postazione. Sicuramente quella di oggi è una giornata di sport, ma è una giornata di festa. Lo testimoniano anche le tante persone che sono presenti qui oggi al Palasport di Villafranca. Sì, buonasera a tutti. Quando si lavora col giovanile, sono manifestazioni del giovanile, è sempre una festa, perché al di là della competizione che ovviamente interessa tutti, ma c'è da vedere un po' il lavoro che nell'arco dell'anno ogni selezione, ogni comitato territoriale ha sviluppato. E qui è il banco di prova, insomma, è la verifica finale dove si vede quello che è stato fatto nei mesi precedenti. Io da parte mia, da parte del comitato regionale, siamo soddisfatti perché quest'anno tra l'altro è il primo anno che abbiamo attuato la formula di tutti contro tutti. È un po' un mettersi a confronto un po' con tutte le realtà della nostra regione, e abbiamo visto con risultato che la formula è abbastanza efficace. E quindi le squadre che sono in finale sono effettivamente quelle che hanno i numeri più importanti. Prima parlavamo con Adriano Bilato, vicepresidente della FIFA nazionale, dello stato di salute della pallavolo italiana. Con lei ovviamente vorrei dare uno sguardo a quella che è il movimento a livello regionale e in particolar modo nella chiave giovanile. A livello veneto credo che quest'anno abbiamo mantenuto il numero di tesserati dello scorso anno, e credo che sia già un grande risultato questo rispetto a quello che abbiamo visto negli anni precedenti. Per quanto riguarda il giovanile siamo abbastanza soddisfatti perché i numeri si mantengono, anzi credo che siamo un po' in aumento rispetto al femminile, e che è una cosa molto strana nel maschile. Quindi questo è il merito ovviamente di tante nostre società, soprattutto quelle che lavorano nel maschile, che è un settore più difficile del femminile, però vediamo che stanno lavorando bene, e naturalmente i risultati poi si vedono, e i numeri danno conferma del risultato del lavoro fatto. Anche perché ricordiamo che l'attrattiva degli altri sport è molto alta, soprattutto in campo maschile. Sì, adesso le proposte sono tante, e quindi anche un giovane ha possibilità di scegliere. Però vedo che come pallavolo abbiamo una tradizione, la tradizione veneta, che tiene ancora il passo con i numeri. Un comitato, quello regionale, che è molto attivo, nel senso che ci tiene molto a promuovere eventi tipo quello al quale stiamo assistendo oggi, ci crede molto, soprattutto nel giovanile. Sì, quest'anno in modo particolare, perché fra qualche giorno dopo questa manifestazione avremo la finale nazionale Under 14 femminile a Chioggia e a Rosolina, e questo sarà un altro appuntamento dell'attività giovanile della nostra regione. Noi abbiamo 3 formazioni che si contenderanno il titolo, spero che facciano un'ottima figura visto che giochiamo anche in casa, e questo è un appuntamento al cui ci teniamo particolarmente. Poi avremo a fine mese di maggio, l'appuntamento con la nazionale femminile a Conegliano per la World League NVL dal 28, 29 e 30 maggio con Stati Uniti, Serbia e Repubblica Dominicana. Quindi un altro appuntamento che arricchisce un po'
i programmi che abbiamo attuato in questa Quindi nel in questa frattempo stagione. noi abbiamo anticipato quelli che saranno gli appuntamenti salienti per il nostro pubblico. Noi congediamo a questo punto Roberto Maso, che lo lasciamo godersi questa finale lontano dalla Grazie a postazione. voi. Grazie ancora, e noi a brevissimo avremo di nuovo il commento di Massimo Salmaso per dare spettacolo qui dalla nostra postazione, per rendere merito a quello che è il gioco offerto da queste due compagini che, l'abbiamo detto più volte, Treviso Belluno da un lato, Trento dall'altro. Sono due formazioni che hanno molto da dimostrare. C'è stato questo passaggio di cuffia, come si suol dire, è rientrato tra noi Massimo Salmaso. Io ho molti meno capelli del presidente Maso, quindi la cuffia mi entra più facilmente, capito Romina? Perfetto. Diciamo appunto con il presidente ne abbiamo approfittato per fare un po' di la sintesi di quello che è il movimento. Abbiamo rinnovato gli appuntamenti promossi dalla Certo. FIPA del Veneto da qui a fine mese, e non solo. Non ci resta che vivere questa... Beh, intanto io mi sono gustato il riscaldamento, e per essere un under 15 secondo me c'è la rete troppo bassa. O saltano troppo loro o c'è la rete troppo bassa, perché ho visto... hanno dimostrato di avere dei Mamma mia. fisici, ragazzi, non solo a livello di centimetri, ma sono molto strutturati da ambo le parti, per cui ci sarà sicuramente da assistere ad un gran spettacolo Sì, in campo. credo proprio di sì. Intanto vediamo le due formazioni che si stanno posizionando a centrocampo per il cerimoniale di inizio gara. Ricordiamo una finalissima importante. L'Albo d'Oro cosa dice? L'anno scorso l'ultima edizione è stata vinta da Trento, per cui nulla Per di cui ci sarà spettacolo. Sì, perché entrambe le formazioni hanno fatto vedere buone cose nella fase di qualificazione, per cui, come è stato d'altronde anche la finalissima femminile, insomma, per quanto a un certo punto Treviso Belluno abbia un po' staccato la spina, quella che abbiamo vista in campo era un'ottima pallavolo. Siamo passati dall'Under 14 femminile all'Under 15 maschile, per cui il livello, anche a livello di età, scusate il gioco di parole, siamo lì. Qui magari fanno la differenza anche qualche centimetro in più. Sì, la potenza sicuramente, magari il gesto tecnico a questa età è più bello dal punto di vista femminile, qui c'è più potenza, c'è più fisicità e c'è sempre di più, perché ripeto, sto guardando questi ragazzi veramente con attenzione. Magari la ripresa dall'alto non rende molto onore, ma la ripresa dal basso ci fa capire veramente di altezze veramente importanti di questi ragazzi che, ripeto, fanno la prima superiore, per cui non è che... e sono veramente dotati, quindi... ma è così, d'altronde si sta alzando molto, molto livello. Ci sono stati anche degli studi a livello di federazione, come si è alzata l'altezza media di questi negli ultimi anni, sia in ambito femminile che in ambito maschile. Questi sono gli arbitri invece. Il primo arbitro è Margherita Spagnoli del Comitato Territoriale di Verona, il secondo arbitro è Diego Pezzi dell'Alto Adige. A brevissimo scopriremo gli starting six dalle due formazioni. Partiremo da Treviso Belluno, se non erro. Sì, li vedo già pronti. Sì, sembra proprio di sì. Vediamo lo speaker chi è. Intanto nel roster, scorrendo i vari cognomi, ne vediamo uno su tutti, che è quello di Mattia Bonifante, che figlio è d'arte, palleggiatore che ha giocato una vita a Treviso. Tra l'altro l'abbiamo visto girare. Sì, in eccolo lì, platea. lo vedo, Esatto. l'ho visto. Esatto. Andiamo quindi con lo starting six. Filippo Ciccarelli, numero 1. Con il numero 5 Mattia Bonifante. Eccolo lì. Con il numero 7 Gabriele Trevisan. Con il numero 9 Alessandro Bristot. Con il numero 10 Andrea Marchi. Con il numero 14 Filippo Milanese. E qui c'è il libero, che è il numero 3. Esatto, che non l'avevamo visto prima. Esatto. Matteo Fiorotto. Perfetto, e questo è Treviso Belluno. In panchina Alessandro Dalfaggio. Esatto, il coach. Andiamo a vedere ora la selezione di Trento. Il numero 4 Martin Koser. Il numero 5 Luca Montermini.
numero 8 Davide Brignac, il 9 Samnang Spagnoli, il numero 10 mi pare, sì, eccolo lì, Francesco Bernardis, con il numero 11 Luca Zanolli, è lui? Sì, e il 15 è Michele Poletti che è il libero, perfetto. Li abbiamo vissuti con voi, scusate qualche esitazione, ma li stiamo vedendo anche noi dal vivo, quindi dobbiamo la nostra postazione non c'è consona a vedere i roster in anteprima, anche perché siamo proprio dietro le panchine, per cui non riusciamo a leggerli in simultanea, però questi sono i due assistenti che sono stati schierati in campo dalle due rappresentative, pronti ad dar spettacolo. Una bella passerella anche per gli arbitri, da sempre il Trofeo dei Territori è una sorta di esame per gli arbitri, magari deputati a fare un salto di categoria, ed è una sorta di esame, di piccolo esame, quindi essere qui anche in questo momento, parlo di Margherita Spagnoli e di Diego Pezzi, è sicuramente una grande soddisfazione, perché potrebbe essere davvero il momento poi per poter eventualmente fare un salto di categoria. Sì, si partirà con il servizio della rappresentativa trentina, che si affida al numero 5 Luca Montermini. Errore al servizio per la rappresentativa trentina, che regala così il primo punto a Treviso Belluno. Treviso Belluno che va ora al servizio con Filippo Ciccarelli. Tiene in ricezione Trento. Bernardis apre il gioco per l'attacco vincente di Martin Koser. 1-1 al servizio Francesco Bernardis. Qualche problema in ricezione per il libero di Treviso Belluno, Matteo Fiorotto, che non riesce a tenere la ricezione. Punto Trento che si porta ora in vantaggio, 2-1. Ancora Trento al servizio. Palla cortissima, riesce a tenere in piedi l'azione e giocare egregiamente sulla mani fuori il numero 7 Gabriele Trevisan. Parità 2-2 ed è proprio Trevisan a dare al servizio. Forza al servizio, tiene in ricezione Trento che attacca ora. Posto 2, c'è qualche esitazione di troppo in difesa, in qualche modo la palla va dall'altra parte del campo, a tutto braccio Spagnoli da posto 4 ed è vantaggio Trento, 3-2. Al servizio ora per la formazione trentina Martin Koser. La palla questa volta esce dal perimetro di gioco. 3 pari. Tre pari del primo set, al servizio il numero 10 di Treviso Belluno, Andrea Marchi. Perfetta parità in questo primo set tra le due formazioni. E c'è l'ace di Andrea Marchi che fissa il punteggio sul 4-3, il sorpasso quindi di Treviso Belluno in questo primo parziale della finale del Trofeo dei Territori 2019 a livello di Under 15 maschile. In campo Trento e Treviso Belluno, eccolo qui, ancora Marchi, pronto al servizio. +1, Treviso Belluno, e c'è ancora un ace, si apre, secondo ace di fila, si apre la ricezione di Trento, zona di conflitto, va a segno il numero 10 della selezione di Treviso e Belluno, e siamo 5-3, cara Romina, in questo primo avvio di primo set. Sei tornata in cuffia. Abbiamo un ospite importante, esatto, a brevissimo lo andremo a conoscere meglio, non svegliamo tutte le carte. Esatto. Nel frattempo è arrivato un altro punticino per la formazione trentina che va ora al servizio con Luca Zanolli. Ricordiamo il parziale in questo primo set 4-5.
ancora qualche problema in ricezione per la formazione di mamma che muro! È una murata di quelle che fa male questa. Sì, questo è Luca Montermini che piazza benissimo le mani a muro. Vediamo se abbiamo la possibilità di rivedere questo bellissimo gesto tecnico, davvero un grande muro, e siamo 5 pari e la partita sta mantenendo tutte le premesse della vigilia. Trento al servizio, questa volta la palla esce dal perimetro di gioco. Vantaggio Treviso Belluno, che va ora al servizio con Mattia Bonifante. Attenzione perché questo picchia forte. L'abbiamo visto, infatti, parte a casa all'Ace. L'ho visto da come si è lanciato la palla che picchia forte. Terzo ace per Treviso Belluno. 5-7 il punteggio, ancora Mattia Bonifante al servizio. Vedremo se continuerà la cavalcata di Mattia Bonifante. Trento riesce ad aggiustare in ricezione, porta a casa un'ottima palla con Spagnolli, ed è proprio Spagnolli ad andare al servizio. 6-7 il punteggio, Trento che è sotto di una lunghezza in questo primo set. Adesso Treviso Belluno che apre il gioco per l'attacco da posto 2, cioè la ricezione e la ricostruzione del gioco di Trento, che gioca sulle mani del muro e porta a casa il punto. Nel frattempo noi qui abbiamo degli ospiti VIP oggi. Abbiamo qui in postazione Alberto Magalini, giocatore della Calzedonia Verona, benvenuto tra noi. Alberto Magalini è anche uno che questo torneo l'ha vissuto sulla sua pelle, si può dire così. 10 anni fa ha militato proprio su questi parquet, perché anche lui si è reso tra i protagonisti dell'allora trofeo delle province. Benvenuto tra noi Alberto, com'è vederlo da spettatore? 10 anni dopo trovarsi qua da spettatore, anzi da ospite d'eccezione, è veramente emozionante, non me lo sarei mai aspettato. E infatti ringrazio la federazione per questo invito, che è veramente un privilegio. Ne sono passati di anni, tu hai avuto comunque un buon banco di prova proprio qui in questa tipologia di eventi. Adesso giochi in Superlega, è sicuramente un traguardo ambitissimo per ognuno di loro che sta giocando in campo. Di fatto per la Calzedonia Verona la stagione si è conclusa. Com'è stata l'annata? L'annata tutto sommato è stata positiva, perché nonostante tutti gli acciacchi che abbiamo avuto, tutti i problemi che in una stagione possono capitare, siamo riusciti a fare dei grandi playoff, di veramente mettere un bel gioco in campo e emozionare il nostro pubblico, e direi sì che la stagione l'abbiamo vissuta pienamente e il resoconto è molto positivo. Alberto, che ricordo hai tu dell'Alberto Magalini che ha vestito queste maglie e ha giocato queste manifestazioni? Guarda, io della verità mi ricordo un ragazzino molto timido che facevo fatica a trovare campo, facevo più che altro panchina, e dopo pian piano ho preso sicurezza. Però quindi si sei parte tutto da testimonianza, qua. esatto, Certo. sei testimonianza che questo è sicuramente un buon banco di prova a livello sia di fisico ma anche di testa, perché abbiamo visto quanto la lucidità faccia la differenza anche a questa età. Ma certo, qua si vede soprattutto più che il fisico che la crescita dipende da ragazzo a ragazzo. Molto soggettiva, Chi sì. con la testa, con la tecnica riesce a risolvere delle situazioni che per altri sono difficili da risolvere. Si vede veramente la differenza, chi può crescere, chi può essere futuribile. È veramente un bel banco di prova per essere visti e per dimostrare tutte le proprie caratteristiche. Bene, noi ringraziamo Alberto Magalini che l'abbiamo strappato per riuscire ad avere qualche dichiarazione VIP, perché pur sempre una special guest per tutti loro. Sei un po' un esempio appunto di quel ragazzino che anni fa ha militato su questi parquet e oggi insomma giocare in Superlega non è da tutti. Ma io spero che anche qualcuno di loro, anzi spero per tutti, che arrivino a giocare in Superlega e che realizzino i propri sogni. Certo, un in bocca al lupo anche a te Alberto. Noi torniamo alla cronaca del match, anche perché stiamo vedendo che è un match tiratissimo già dalle prime azioni, per cui abbiamo lasciato i nostri telespettatori. Nel frattempo c'è il time out dalle panchine e noi ne approfittiamo per fare il cambio in cuffia. Grazie mille, sai.
2 minuti. E nel frattempo, dopo il time out, squadra di nuovo in campo con la formazione di Treviso Belluno in battuta. Attenzione ora all'apertura del gioco per l'attacco da posto 4, scelta azzeccatissima come si suol dire. Continua il vantaggio per la formazione veneta, 10-13 il parziale in questo primo set. Bello questo attacco di Mattia Boninfante. Attenzione Trento, pasticcia un po', ora c'è la ricostruzione del gioco, buona l'apertura per l'attacco di Gabriele Trevisan. Tocca ora a Trento, si lavora in difesa, abbonda un po' alla palleggio. Cerca ma non trova le mani del muro Mattia Boninfante. Questo era un colpo da giocatore esperto, però qui esatto. Ha cercato le mani del muro, le mani del muro non sono state, il pallone è finito in tribuna, ma ci sta anche questo. Bello però vedere che già a questa età cerchino già questi colpi così di effetto. Ricordiamo il parziale in questo primo set, 11-13 per Treviso Belluno, che si trova ora in ricezione. L'attacco spinto di Gabriele Trevisan, che riesce a portare a casa il punto. Sono 3 le lunghezze di vantaggio ora per la formazione veneta, che aveva proprio al servizio con Gabriele Trevisan. Tiene in ricezione Trento, si apre il gioco per l'attacco da posto 2 con Martin Koser a tutto braccio. Qui vediamo già vediamo gioco, delle buone velocità d'azione. Sì. Palle molto spinte anche dei due palleggiatori, Bernardis da una parte e Ciccarelli dall'altra. Sono effettivamente palloni che viaggiano, ma non è più una novità ormai. Queste finali dei trofei dei territori fanno veramente vedere delle grandi giocate. Attenzione alla palla che ballonzola sotto rete, vediamo da posto 4 l'attacco, la grande difesa ancora, attenzione. Ci provano in tutti i modi, ma di fatto c'era anche la nostra postazione in mezzo, quindi non potevano saltare ulteriormente. C'era il filo della telecamera a spalla che non poteva smaterializzarsi. Esatto. Siamo 13-14, Romina. Trento si rifà sotto. Sì, si rifà sotto Trento. Una lunghezza da recuperare. Ancora al servizio con Martin Koser. Questa volta la palla si ferma nella propria metà campo. Punto Treviso Belluno, che va al servizio con Andrea Marchi. Andrea Marchi al servizio per Treviso Belluno, 13-15 il punteggio. Palla che si ferma nella propria metà campo. Rispetto forse alla rappresentativa femminile che si è giocata la finalissima di prima, stanno peccando, forse stanno sforzando un po' di più al servizio. Abbiamo visto qualche errore in più. Sì, sono 6 gli errori fino a questo momento, 4 quelli di Trento, 2 quelli di Treviso Belluno. Nel frattempo attenzione all'attacco di Treviso Belluno, palla però è out. Palla di Boninfante fuori, secondo errore punto per lui e siamo 15 pari. Nuova parità, ancora Trento al servizio con Luca Zanolli. Sai Romina che ho visto un altro ospite interessante, quasi quasi te lo vado a chiamare. Vai. Noi intanto andiamo alla cronaca del match con il servizio di Trento. Ancora qualche difficoltà per Treviso Belluno. L'attacco smaliziato di Mattia Bonifante, che riesce a portare a casa il punto. 15-16. Nel frattempo Massimo mi ha dato un'imbeccata, c'è un altro ospite VIP qui nella nostra postazione ed è Francesca Micheletto, capitana della formazione che ha mantenuto la categoria quest'anno in un campionato non facile, ovvero quello della 2 femminile. Benvenuta tra noi. Ciao a tutti. Francesca, anche tu hai militato nelle rappresentative a quell'età? Io ho avuto la sfortuna di iniziare a giocare tanto tardi a pallavolo, quindi ho iniziato proprio l'anno della selezione e quindi non ce l'ho fatta, anche perché ho iniziato nella regione Lombardia, che comunque non era facile, però insomma è sempre stata una delle cose che avrei voluto fare e vabbè, va bene. Comunque sei testimone che la pallavolo può essere iniziata a qualsiasi età e se uno ha le potenzialità riesce ad emergere. Certo, come in tutte le cose bisogna lavorare, avere tanta forza di volontà e non vuol dire che se non si entra a questa età non si possa ottenere risultati più avanti, anzi.
Dicevamo, com'è stato il vostro campionato? Beh, quest'anno è stata una 2 molto difficile perché ha cambiato tutto la formula del campionato, hanno fatto 2 gironi, quindi tutte le squadre hanno dovuto prendere un po' le misure. Noi ci abbiamo impiegato più tempo, quindi all'inizio abbiamo fatto parecchio fatica, per arrivare invece alla fine dove eravamo molto in forma, abbiamo battuto anche squadre importanti. Il problema è che appunto la formula ormai non permetteva più nient'altro che una salvezza e quindi ci siamo salvate. Insomma, portare a casa la categoria, insomma... No, certo, quello è sicuramente penso l'obiettivo di ogni società, noi ce l'abbiamo fatta in maniera tranquilla e siamo molto contente. Di fatto ora sei in sosta? Sì, siamo in pausa, diciamo anticipata, perché comunque finiva molto presto questo campionato, perciò ci sarà un po' più di spazio per il beach volley quest'estate. E quindi passione. Ti vedremo impegnata anche sulla sabbia? Sì, il campionato italiano quest'anno. Ah, con chi giocherai? Una ragazza che lei è brasiliana, si chiama Carol Ferraris, gioca solo beach volley, quindi verrà qua, mi raggiungerà tra qualche mese. Bene, quindi a questo punto noi ti facciamo un grandissimo in bocca al lupo. Grazie. Tu sei qui oggi perché sei madrina dell'evento, certo, e andrai a premiare la squadra che di fatto si è guadagnata il titolo del trofeo dei territori 2019, ovvero la rappresentativa veneziana, che di fatto l'abbiamo vista prima in campo, per cui Francesca grazie ancora della tua presenza e un in bocca al lupo per il proseguo della tua stagione. Al di là dell'indoor c'è anche un impegno beach che non va sottovalutato. Grazie ancora. Mille, ciao. Nel frattempo noi torniamo alla cronaca del match, azione su azione, Trento sta soffrendo un pochino, 18-19 il parziale in questo primo set ed è ora Trento al servizio con Luca Montermini. Tiene in ricezione Treviso Belluno, l'apertura del gioco per l'attacco di Gabriele Trevisan, risponde ora Trento giocando bene sulle mani del muro. Che bella giocata questa. Sì. Dicevamo prima delle ragazze che erano smaliziate, ma i ragazzi... No, bravo, ho visto un paio di gesti veramente di grande... Cioè, per avere 14-15 anni stanno giocando davvero con grande malizia. Nel frattempo siamo sul 19-19. A bordo campo noi abbiamo visto anche il sindaco di Villafranca, sì, quindi poi... le autorità si stanno stringendo attorno a questo evento che, ricordiamo, è riuscito a portare una signora pallavolo qui a Villafranca grazie anche ad un impianto che si presta a manifestazioni come questa. Sì. Nel frattempo vediamo alcuni cambi nella formazione di Treviso Belluno. È entrato il Matteo Gagliani, numero 6, per Filippo Ciccarelli. 19-20, ancora Treviso Belluno a condurre, seppur il margine è esiguo. Vedremo se Trento riuscirà a rimettersi in pista. Che murone di Bonifante. Di Bonifante. Questo è un punto che pesa tantissimo sul 20-19. Gran muro di Bonifante, ecco che lo rivediamo. E c'è il time out chiesto dalla panchina trentina. Qualche accorgimento da parte dei due head coach nei confronti dei ragazzi che si stanno dando battaglia qui sulla parquet di Villafranca. Ricordiamo, finalissima under 15 maschile del trofeo dei territori 2019. Treviso Belluno al servizio, riceve Trento ora in attacco con Martin Koser che porta a casa il punto del 20-21. Ora è Trento al servizio con Francesco Bernardis, il suo palleggiatore. C'è l'ace, c'è qualche tentennamento
in ricezione da parte di Treviso Belluno. E attenzione perché set che è ancora in equilibrio, 21-21. Qui c'è un'incomprensione proprio tra il libero e lo schiacciatore di seconda linea, lasciano cadere il pallone. Ancora Bernardis al servizio per Trento. Ancora difficoltà in ricezione da parte di Treviso Belluno, c'è il primo tempo di Luca Zanolli, la palla è out. Questa è un'occasione sprecata perché era una free ball per Trento abbastanza semplice, un errore diretto così poteva essere il sorpasso per Trento, ne approfitta chiaramente Treviso Belluno. Gabriele Trevisan al servizio, tiene in ricezione Trento, apre gioco per l'attacco da posto 2. Buon lavoro a Muro, però la palla è tutta per Trento. Proprio Nuova parità. Sì, Martin Koser, quinto punto personale per lui, lo rivediamo questo attacco da posto 2, il mancino numero 4 di Trento che è pronto al servizio. Tiene in ricezione Treviso Belluno. Adesso c'è questa buona giocata sulle mani del Muro. Viene fischiata la doppia se non erro. Sì, avevo la telecamera che mi impallava qui. No, è stato un manio fuori diciamo okay, vincente di Mattia Boninfante, non trattenuto dal Muro. C'è un nuovo cambio quindi con Luca Zanolli che entra al servizio. Pardon, Andrea Marchi entra al servizio. No, è entrato Federico Pavei, il numero 11 se non sbaglio. Eccolo qui, Federico Pavei. Sì, va bene. Nessun problema. Adesso vediamo Trento che spinge, ma la palla è out. Attacco out di Brignac che chiede un tocco, ma non sono di questo avviso gli arbitri. 22-24, attenzione perché la palla che scotta prima per palla Treviso 7. Belluno. Sì, prima palla 7 per Treviso Belluno, più 2. Tiene in ricezione Trento, c'è l'attacco di Spagnoli. Ma l'invasione. Ma c'è l'invasione, per cui Alessandro Bristot tocca la rete, dice secondo arbitro, quindi viene annullata la prima palla 7. Per cui Luca Zanolli andrà al servizio per Trento. Eccola qua. 24 Treviso Belluno, 23 Trento che batte. Tiene in ricezione Treviso Belluno, attenzione per questo attacco da posto 4 con Alessandro Bristot. Ancora un'invasione, attenzione, ingenuità questa volta del numero 14 Filippo Milanese. E cara Romina siamo 24 pari. Sì. Due ingenuità abbastanza clamorose di Treviso Belluno hanno... E c'è il time out chiesto dalla panchina di Treviso Belluno. Sembrava finito il set. E invece non è così. No. La prima però sì, no, ragazzi, ogni punto vale uno, non è che ne ho qua stiamo adesso, stiamo attenti. Ok, adesso rientra Cica, il ok? Andiamo. E siamo al momento clou del primo set di questa finalissima tra le formazioni di Trento e Treviso Belluno. Intanto torna in campo per la formazione veneta Filippo Ciccarelli, torna il palleggiatore, quello con cui è partita esatto, la formazione. 24-24, Trento al servizio con Zanolli. Luca Zanolli, tiene in ricezione Treviso Belluno. L'attacco ora di Bristot, contrattacco di Trento a tutto braccio, ragazzi, che bordata. Che palla di Davide Brignac, attenzione perché questa volta il set ball è per Trento. Rivediamo questa palla davvero bellissima. Guardate la botta. 25-24. Sì. Girato il set. Ancora Zanolli al servizio. Tiene in ricezione Treviso Belluno, c'è l'attacco questa volta di Mattia Bonifante che di fatto annulla le speranze quasi concretizzate da parte di Trento di chiudere il set. 25 pari. Ed è proprio Bonifante ad andare al servizio, attenzione perché può essere pericoloso. A tutto braccio.
palla che sfiora il soffitto. Si impenna sulle mani del muro, attenzione, tocca ora a Treviso Belluno ad attaccare, lo fa con Alessandro Bristot. Palla nella metà campo trentina, buon lavoro in seconda linea da Treviso Belluno, c'è l'attacco dalla seconda linea, che bordata. 25-26. Una pipe di Trevisan sul 25 pari, bravissimo che Ciccarelli, il palleggiatore. Sì. Mamma mia, grande coraggio suo e del suo schiacciatore a mettere per terra questo pallone, complimenti davvero. E ancora Mattia Boninfante al servizio. E forza anche lui, ovviamente porta a casa Leis. E la palla in campo, ci sono molte proteste, vibrate proteste dei giocatori di Trento che dicono che la palla è fuori, ma l'arbitro la vede in campo e quindi si finisce sul 27-25 per Treviso Belluno questo primo set molto equilibrato, Romina. Perfetto, ci rivedremo a brevissimo. Che è quella di Stefano Bianchini, che è un po' fa gli onori di casa in quanto presidente del comitato veronese. Verona che è stata protagonista e ha ospitato questo evento importante per la pallavolo giovanile e non solo. Stiamo parlando del trofeo di territori che quest'anno ha anche sconfinato oltre provincia, ma di fatto per un palazzetto come quello di Villafranca, per il movimento veronese vuol dire molto aver portato questo evento qui oggi. Prima di tutto buona giornata, buon pomeriggio, anche se la giornata non è delle migliori, insomma. Non è stato un weekend fortunato a livello meteorologico, però è stato fortunato perché abbiamo visto parecchia bella pallavolo in giro per le 9 palestre, perché questa è la 9ª palestra che usiamo in questa manifestazione. Stiamo parlando di una manifestazione che ha battuto i muri della nostra regione, i muri li facciamo in campo, non li facciamo anche perché la pallavolo è uguale in qualsiasi paese che giochi, in qualsiasi regione che la fai. E quindi noi abbiamo avuto la fortuna di avere una location dove ci ha ospitato tutti insieme, un campeggio per l'Italia che è stato qualcosa di eccezionale. In più abbiamo degli impianti di notevole valore. In più stiamo vedendo i migliori ragazzi del nostro Veneto, del Trentino e di Bolzano, e quindi vuol dire che stiamo vedendo dell'ottima pallavolo giovanile. Io sono sempre dell'idea che quando si fanno degli eventi si fanno sempre, più importanti sono, più giovani sono, e più dobbiamo dargli risalto. È quello che noi abbiamo cercato di fare con un'organizzazione. Io devo dire grazie a tutti i ragazzi che hanno lavorato in questo periodo perché hanno fatto veramente un lavoro incredibile, tutti volontari, non c'è nessuno che prende un euro e quindi vuol dire sono da apprezzare. Dopo logicamente anche i comuni che ci hanno ospitato, che sono 9, per dire Sirmione, Mozzambano, Ponti, Peschiera, poi abbiamo avuto Valeggio, poi abbiamo avuto Villafranca, poi abbiamo avuto Palazzolo di Sona, Castelnuovo, insomma abbiamo avuto un sacco di Sirmione, stavo dimenticando mi sembra, e quindi abbiamo avuto un sacco di risultato su questo punto di vista. Noi è quello che vogliamo, la Zise, ecco, dimenticavo la Zise. Ne approfittiamo, visto che ce l'abbiamo qui, per parlare anche di quello che è il movimento veronese a livello proprio di pallavolo giovanile. Qual è lo stato di salute della pallavolo qui nel veronese? Allora, per quanto riguarda i numeri, manteniamo i numeri dell'anno scorso, quindi in pratica siamo a un buon risultato. Per quanto riguarda la qualità dobbiamo ancora fare un passo in avanti, nel maschile lo stiamo facendo un po' grazie anche alla Blue Volley Calzedonia che ci sta dando una mano per quanto riguarda a livello tecnico e difatti parecchi risultati stanno arrivando. Oggi c'è Magalini che prende, difatti, ecco, mi mettono a posto il microfono che adesso funziona meglio. Allora Magalini appunto è uno dei giocatori che a Belluno ha fatto il trofeo delle province, adesso si chiama trofeo dei territori, qualche anno fa, e quindi vuol dire che in pratica il movimento sta facendo. Nel femminile
stiamo cercando di costruire anche della qualità con alcune società di spicco e stiamo arrivandoci. E non è facile perché il momento anche economico non è che ci dia una mano e logicamente le società si fanno anche se ci sono i soldi, se non ci sono i soldi si fa fatica ad arrivare in fondo. È da qualche anno in effetti che a Verona manca una prima squadra di riferimento in ambito femminile. Ma sì, effettivamente abbiamo una B1, abbiamo un paio di B1 insomma che si stanno facendo delle B2, stanno facendo un po' il risultato, però non abbiamo mai decollato. Io sono fiducioso anche perché ho dei contatti con dei dirigenti appunto che hanno questo obiettivo di arrivare a classificare meglio la nostra qualità e questo è quello che è importante. Ma bisogna partire da qui, da questi ragazzini, non partire da comprando le categorie o comprando giocatori già fatti, giocatrici già fatte. Bisogna partire da qui. Noi quest'anno col femminile non abbiamo fatto un bel risultato per fare dei territori, siamo arrivati in un posto che non è consono ai nostri numeri, però l'anno scorso abbiamo fatto un bel numero, siamo arrivati secondi, tutti e due secondi l'anno scorso, quindi un po' di sfortuna anche quello. Però c'è da dire che c'è anche l'annata in cui ci sono gli atleti, ancora l'annata che non ci sono, qualcosa che va male, insomma, ma bisogna sempre guardare il bicchiere mezzo pieno, ma è quello mezzo buono. Sì, bisogna anche tener conto delle annate, no? Ci sono annate che girano e annate che non girano. Comunque, insomma, il panorama della pallavolo veronese è comunque vario, è comunque sempre tra le formazioni di riferimento, per cui che sia questo di buon auspicio per il futuro della pallavolo veronese. Ah sì, noi ce lo auguriamo anche con i nostri dirigenti e comunque noi ci siamo sempre come comitato territoriale e sempre a disposizione, sempre per dare una mano. Speriamo che i risultati arrivino e sono fiducioso perché vedo che c'è gente che vuole fare. Bene, noi a questo punto congediamo Stefano Bianchini, lo ringraziamo per essere stato qui in postazione con noi. Torniamo alla cronaca del match perché nel frattempo, mentre noi chiacchieravamo, qui a Sprombattuto si sono già portati sul 4-3 con Trento a condurre sulla formazione di Treviso e Belluno. A breve avremo il ritorno in cuffia di Massimo Salmaso. Nel frattempo io vi saluto, grazie buona ancora, giornata, buona domenica. Grazie. 5-3 il punteggio in questo secondo set, ancora Trento in avanti. Trento ora al servizio con Luca Montermini, con Martin Koser. Portate pazienza, ma dalla mia postazione non vedo benissimo i numeri, quindi cercherò di essere il più precisa possibile. Ora c'è l'attacco a tutto braccio di Spagnoli, che è sicuramente tra i migliori realizzatori in campo. 4 punti per lui fino a questo momento. Pensa che il miglior realizzatore di Trento è il palleggiatore Bernardis, che ha fatto 6 punti, di cui 4 ace, l'abbiamo visto prima. Quindi nel frattempo palla out, punto Treviso Belluno che va ora al servizio con Andrea Marchi. Ricordiamo il parziale in questo secondo set, 6-4, Trento a condurre. E c'è l'ace. Praticamente il libero ha ammesso di essersi fatto cogliere impreparato in questa ricezione. Trento che deve assolutamente recuperare dopo la vittoria 27-25, lo ricordiamo, del primo set di tiratissimo. Sì, di Treviso Belluno. Eccoci qua. Mamma mia, che palla, ragazzi. Che palla ha tirato. Già. Punto Trento, 7-5. Rivediamo, muro a 1. Sì, qua ritorna la fisicità di cui parlavamo, sì, no? Sì. Assolutamente. Trento, ricordiamo, in vantaggio di 2 lunghezze, 7-5 in questo secondo set. Attenzione, erroraccio questa volta. Palla che si ferma sulla metà rete. Attenzione perché ora potrebbe essere un gap importante in questo frangente. 8-5 il parziale. Zannolli al servizio, pareggio di Ciccarelli, il mani fuori molto bello di Mattia Boninfante, 9 punto personale per lui, è il miglior marcatore. Ed è proprio Mattia Boninfante ad andare al servizio per la formazione di Treviso Belluno. 8-6 il parziale.
Ricordiamo che anche questa finale si giocherà al meglio dei 3 set, per cui diventa fondamentale per la formazione trentina. Attenzione, si sono un po' guardati come per dire: ma come ci andavi tu, ci andavo io. Sono quelle palle che possono anche quelle fare la differenza, quindi è importante per Trento riassestarsi un pochino in seconda linea. Il punto è di Filippo Milanese. Ancora Boninfante al servizio, dotato di un gran bel servizio, questa volta spinge un po' troppo, la palla è abbondantemente out. Ancora più 2 per Trento, Spagnoli al servizio. Tiene in ricezione Treviso Belluno, l'attacco da posto 2, c'è la buona difesa ma viene fischiata un'invasione? Sì. A Brignac, toccato la rete, il numero 8 di Trento. 9-8 la situazione, sempre ancora una lunghezza di vantaggio per la formazione trentina. Ricordo primo set 27-25, Treviso Belluno. Che bel primo tempo. Ottimo primo tempo di Luca Montermini, che si porta ora sul 10-8. Davide Brignac al servizio per Trento. Questa volta la palla si ferma nella metà campo trentina. Punto per Treviso Belluno, che risponde con Filippo Milanese. Un altro errore al servizio. 10-10. 6 errori per squadra fino a questo momento nel fondamentale della battuta. Il punteggio. Luca Montermini al servizio per la formazione trentina, ricordiamo diretta da mister Saurini. Buona la difesa di Trento, l'apertura del gioco per questa palletta di Coser. Risponde Treviso Belluno con questo ottimo mani fuori. Filippo Ciccarelli al servizio. Tiene in ricezione Trento, di prima intenzione. Bravo. Il palleggiatore. Bravo. Ottimo. Bella azione. Bernardis. Si è prese le sue responsabilità a rete. Sì. Tocca ora a Trento andare al servizio con Francesco Bernardis. 12-10 la parziale in questo secondo set. Tiene in ricezione, seppur con palla staccata da rete, a tutto braccio l'attacco di Bonifante, ma la palla è out. Cercava forse un tocco, ma di fatto non c'è stato. Un altro punticino di vantaggio per Trento, che si porta sul più 3, 13-10 in questo secondo set. Bernardis al servizio, tiene in ricezione Treviso Belluno, l'apertura del gioco per l'attacco da posto 2. Trevisan, qui scivolato, vero? Peccato per Trento, sì, perché sarà stata una gran bella difesa. Io amo tremendamente chi difende bene, a prescindere da che squadra sia, quindi mi spiace poi vedere che questi gesti tecnici così importanti vengano vanificati, in questo caso dalla scivolata sfortunata sicuramente. Treviso Belluno al servizio, tocca ora a Trento a forzare con Spagnoli. 14-11 più 3 per la formazione trentina. E sicuramente Spagnoli è dotato di una grande elevazione. Sì, l'abbiamo rivisto anche nel rallenti, è proprio così. Al servizio ancora Trento, tiene in ricezione Treviso Belluno, tocca ora a Bonifante. Attacco da posto 2 per Trento, ottimo lavoro in difesa della formazione veneta. La palla di Bistrot, attenzione, tocca ora a Trento con Brignac. Forse non era nemmeno passata, qui lo dico e qui lo nego. Vediamo se il rallenti ci aiuta anche per dare il punto a chi di dovere. Tanto c'è un cambio, mi pare. Non l'abbiamo visto.
troppo veloce. Cambio nelle fila di Treviso Belluno, sta per fare il suo ingresso in campo il numero 2 Leonardo Dalmas, In battuta. sì, chiamato a sostituire Andrea Marchi. 14-12 il punteggio. Poi Errore al servizio. Tocca ora a Trento, che si è portata nuovamente sul +3. Il parziale di questo secondo set è 15-12. Al servizio Luca Zanolli. Tiene in ricezione Treviso Belluno. L'attacco ora da posto 4 con Bristot. Mamma mia, attenzione. Bonifante ne approfitta e gioca sulle mani del muro avversario e porta a casa il punto. 15-13, ancora Trento a condurre, ma Treviso Belluno non molla. Al servizio ora con Mattia Bonifante. Però, servizio e porta a casa l'Ace. Che botta, mamma mia. Grande servizio, ma no, non lo scopriamo certo oggi. Mattia Boninfante da sempre, da quando gioca da qualche anno, sempre stato una delle eccellenze del volley Treviso. Time out chiesto dalla panchina trentina. O meglio, chiamate i secondi tocchi quando vediamo che non arriva o può arrivare solo il gruppo. Personalità che aveva facciamo noi andate che siamo di tocchi, raga. Quindi andiamo Abbiamo visto l'head coach trentino invitare i suoi a rimanere lì in partita, a essere un pochino più attenti, perché ovviamente dall'altra parte della rete non ci sono degli sprovveduti, ma una formazione che sta lottando azione dopo azione per rimanere incollata alla partita. 15-14, ancora Bonifante al servizio, questa volta la palla esce dal perimetro di gioco. 16-14 Trento al servizio con Spagnolli. Tiene in ricezione Treviso Belluno, attenzione ora, ottima la palla, ben amministrata e poi finalizzata da Alessandro Bristot. Vediamo come Treviso giochi con il doppio palleggiatore, il 4-2, Boninfante e Ciccarelli sono i due palleggiatori, chiaramente palleggiano quando sono in seconda linea e attaccano quando sono in prima. Oh mamma mia, bella palla ragazzi, Montermini fa male dal centro. Sì, Trento sta giocando bene adesso. Cambio nel frattempo nelle fila di Trento, sta per fare il suo ingresso in campo Damiano Gislimberti, è lui. Eccola qua la situazione, punteggio del secondo set della finale delle Kinderia di 2019 maschili. Trento avanti nel secondo set 17-15, Treviso Belluno ha vinto il primo parziale 27-25. Cambio al servizio, scelta azzeccata, però Treviso Belluno è rimasta attenta e lucida in ricezione, peccato perché non è riuscita a finalizzare in attacco con Gabriele Trevisan. Punto Trento, 18-15, ancora +3. Trento al servizio, riceve Treviso Belluno, l'attacco con una diagonale pesantissima, però c'erano in difesa, non sono riusciti a tenere in piedi l'azione, però c'era. Palla sui 3 metri di Trevisan, davvero gran palla e gran tentativo di difesa. Eccola qua, guardate col piede, molto dentro i 3 metri la palla. Ritorna in campo Brignac intanto per la formazione trentina. Al servizio Filippo Milanese per Treviso Belluno. 18-16 il punteggio. Buon lavoro a rete del palleggiatore trentino. Apre ora il gioco Treviso Belluno per l'attacco di Trevisan. Bravi. Risponde Trento. Attenzione. Tocca ora a Ciccarelli, ma ad avere la meglio
E cos'era Muro? È la formazione trentina che si porta nuovamente sul +3, 19-16. Il Muro di Martin Koser, lo rivediamo, poi sfoga tutta la sua felicità. Luca Montermini al servizio. Tiene in ricezione Treviso Belluno. C'è un fallo, sì. Simone Infante. Non è riuscito a tenere in piedi l'azione. Questa ricezione appiccicata a rete. 20-16 intanto, +4. E c'è il time out chiesto dalla panchina veneta. Squadre pronte a rientrare in campo dopo il time out chiesto dalla panchina veneta. Ricordiamo il punteggio in questo secondo set, 20-16. Sarà Trento a riaprire il match con il servizio di Luca Montermini. Tiene in ricezione Treviso Belluno, l'attacco, mamma mia, che bordata con Gabriele Trevisan. Forse il giocatore più potente in campo Trevisan, almeno in termini di attacco. Ecco che lo rivediamo. Buon braccio ma anche grande elevazione. Sì. Ma anche questa palla era davvero sulla linea di 3 metri. Buona la battuta di Treviso Belluno, ora c'è però la diagonale di Trento, palla ancora nella metacampo trentina che forza ancora con Martin Koser, ma trova la strada Dalmas, il muro di Dalmas. serrata con il muro pungente. Attenzione, cambio nelle file di Treviso Belluno, sta per fare il suo ingresso in campo Matteo Gagliani, chiamato a sostituire Filippo Ciccarelli. Qualche problema in ricezione per Trento, che riesce comunque ad aggiustare in qualche modo. Tocca ora a Treviso Belluno e gioca una palla corta con Trevisan. Risponde Trento, palla che forse non era passata. Noi facciamo l'avvocato del diavolo, sì, non era passata. Non era passata, sì. Questa era l'impressione abbastanza netta anche dal vivo. C'è il time out. 19 time out per Trento. Squadre pronte a rientrare in campo dopo il time out. Stavamo constatando con Massimo che veramente stanno giocando talmente veloce che non è nemmeno un'ora che sono in campo e hanno già fatto praticamente 2 set completi. Sarà un bel finale di set anche questo, dopo il sì. primo. Qui la vedo simile, vediamo chi avrà la meglio. Tocca ora un po' a bassa. Trento, ricostruisce il gioco Treviso Belluno. Questa la palla è sull'asta. Esatto, peccato perché aveva cercato di tenere in piedi l'azione Gabriele Trevisan, ma la palla è andata sull'asta. Sì, era troppo larga, difficile davvero tenerla in gioco. 21-19, sempre Trento a condurre. Ora al servizio il capitano Francesco Bernardis. Ancora problemi in ricezione per Treviso e Belluno, che però finalizza, mettendo letteralmente out il libero trentino. Ancora Trevisan, sempre lui in questa fase finale, il giocatore più chiamato in causa, e è giusto che sia così effettivamente. Qui è un po' un'ingenuità del libero. Che si era trovato troppo sotto. Di Poletti, sì.
tiene in ricezione Trento, lavora bene, ottima la palla giocata per Spagnolli che mette a terra la palla del 22-20. Palleggiatori che stanno andando sul sicuro in questo momento, chiaramente il pallone che scotta e quindi cercano di chiamare in causa i propri punti principali di riferimento d'attacco. C'è questa palla corta che Treviso Belluno riesce a tenere in piedi. Attenzione ora, ancora Spagnolli, trova però la strada serrata con l'ottimo muro 2 di Treviso Belluno. Ancora Dalmas, ancora un'occasione punto importante in contrattacco per Trento che non riesce a chiudere, poteva essere il punto del 23-20 e invece vedete la rabbia di Davide Brignacchi per questo muro che forse poteva essere coperto un po' meglio. Ed è proprio Dalmas ad andare al servizio per Treviso Belluno. Ottimo lavoro in ricezione per Trento che va ora in attacco erroraccio con Brignac che spreca un po' troppo. Eh sì, Trento sta sprecando un po' come è successo nel finale di set precedente, in momenti decisivi comincia un po' ad avere un po' di ansia, quindi ora siamo 22 pari. Treviso Belluno al servizio. Brutta ricezione del libro, però cosa non ha fatto? È in campo, la voglio rivedere, questa la voglio rivedere. Qua no, è crollato tutto, attenzione perché c'è un infortunio, c'è stata la... giocatore a terra, sì, andiamo a vedere chi è. Credo che ci sia una sorta di taglio, qualcosa del genere. C'è stato un tentativo di difesa bellissimo, devo dire, che veramente mi ha fatto urlare, ma non ci siamo accorti che, adesso vediamo chi è, si è schiantato addosso alle balaustre a fondo campo. Intanto vediamo l'ingresso dei sanitari in campo. Gli applausi, il giocatore a terra credo abbia preso un colpo, speriamo chiaramente non sia nulla di grave. Ma... Forse Martin Koser? Vediamo, potrebbe essere... Non vorremmo dare informazioni sbagliate, che se c'è qualche parente o amico, ma comunque lo vediamo che si sta muovendo a terra, ci sono comunque i sanitari vicini, sta alzando la testa. Dalla nostra postazione riusciamo anche a vedere abbastanza bene, insomma non dovrebbe esserci niente di grave, questo ce lo auguriamo chiaramente, perché tra l'altro veramente un gesto tecnico straordinario. Pazzesco, sì. Veramente la palla mamma mia che bella palla, la volevo veramente rivedere, adesso un po' meno purtroppo perché c'è chiaramente un po' di preoccupazione, però insomma ci sono anche tutti i sanitari a bordo campo, deputati, mi pare che ci sia alzato in piedi. Si è alzato in piedi, grande, eccolo qua, sì era proprio lui, Martin Koser. Avevo visto dei gesti che facevano capire qualcosa di più grave, invece è addirittura tornato in campo direttamente. Che rassicura i compagni, per cui bene, meglio così perché questa azione rimarrà comunque una delle più belle, Romina, di queste Kinderie, quindi il punto che si deve rifare. Evidentemente gli arbitri avevano chiamato la sospensione della partita chiaramente, quindi si torna a giocare su 22 pari. Gli applausi sono sia per Martin Koser che chiaramente per la bellissima azione di cui lui è stato protagonista. Certo, però la cosa che ci rincuora maggiormente è vedere il ragazzo rassicurare proprio la sua squadra e tutti: sto bene, voglio giocarmela fino alla fine, lo vediamo in campo. I sanitari sono proprio qui accanto a noi, che rimangono chiaramente pronti eventualmente a intervenire se dovesse essere qualche ricaduta immediata, ma mi sembra di vederlo bello pimpante, per cui credo che il peggio sia veramente passato. Un po' di spavento, un po' di thrilling di cui avremmo fatto volentieri a meno, ma insomma anche questo fa parte dello sport. Nel frattempo ritorniamo alla cronaca del match con il servizio di Leonardo Dalmas per la formazione di Treviso Belluno. Palletta corta aiutata dal nastro, tocca ora a Trento forzare questa diagonale pungente di Brignac. 23-22, attenzione Massimo perché la zona è calda. È caldissima, adesso è veramente caldissima, il pallone scotta. Due squadre che si stanno veramente equivalendo, perché se facciamo la somma dei punti conquistati nei 2 set c'è un punto in più per Treviso Belluno, e quindi questo ci fa capire bene l'equilibrio totale. Nel frattempo vediamo Martin Koser scherzare con i suoi compagni, per cui ci a posto. Sì, assolutamente. Trento al servizio, tiene in ricezione Treviso Belluno, attenzione, tocca al solito Bonifante giocare
La palla che scotta, risponde Trento, ora c'è un po' più il braccino corto. Sì, adesso scotta il pallone, mamma mia, questa palla è fuori. La palla di Bristot è fuori, questo è un errore pesante, Romina, perché regala la prima palla set. Sì, 24-22. C'è il time out chiamato dalla panchina veneta. C'è il set ball per Trento. Andiamo a sentire il coach. Andiamo noi, Squadre pronte a rientrare in campo per giocarsi proprio questi ultimi frangenti di gioco, se le cose non cambieranno così per come si sono messe. Al servizio per la formazione trentina Luca Zanolli, c'è la ricezione di Treviso Belluno. Attenzione all'apertura del gioco per l'attacco pungente di Mattia Boninfante. Prima palla match annullata. Esatto. E allora vedremo se Boninfante avrà attenzione, forza, coraggio, determinazione. Qui ci vuole un po' di tutto. Adesso ci vuole tutto. Ci vuole tutto, gustiamocelo. Ma io sono sicuro che lui ce l'ha, la determinazione. Oh sì, se ce l'ha. Come non sei mica tirato indietro, Oh mamma mia, il muro, si è grande. arrabbiato Brignac con la seconda linea perché ha detto Perché non c'è copertura. 24 pari e Trento sta rivedendo un po' i fantasmi del primo set, perché più o meno l'andamento è stato simile. Eccola qua la situazione. 24-24, attenzione, il solito Mattia Boninfante al servizio. Però questo è un ace. Sì. E sta girando la partita. Attenzione. 25-24, questa volta la palla match è per Treviso Belluno. Boninfante davvero senza paura in battuta. Sì, a tutto braccio, sta veramente annientando la seconda linea trentina. Fuori. Palla è fuori. La palla è out. Sì, palla è fuori. I ragazzi tutti che si guardavano, sì, è fuori, No, che è fuori. dalla mia postazione direi che è sì, fuori, mi sembrava possiamo abbastanza dirlo evidente. anche da noi. Sì. E siamo 25 pari anche sto giro. Sì. Però bravo Boninfante, davvero senza paura, mamma mia, bravo, grande Trento coraggio. al servizio, riceve Treviso Belluno che apre il gioco per l'attacco pungente di Bristot. È ancora Bristot chiamato in causa, questa sembrava non essere passata, ma lasciamo il gioco. Che difesa, mamma mia. Difesa. Brignac, il muro ancora. Ottima copertura anche qui. Che bel pallone, cercano forse un tocco a muro, ma a me sembrava abbondantemente sopra le mani del muro. Sembrava, sì, anche a me. Cambio nelle fila di Treviso Belluno nel frattempo, sta per fare il suo ingresso in campo Federico Bavei. 26-25 Treviso Belluno, a sostituire il turno al servizio di Alessandro Bristot. Palla match per Treviso Belluno. Tiene in ricezione Trento. Però. Chiama in causa. Mamma mia, che bella partita. Un altro dei soliti noti, sì, Luca Montermini, che al centro ha fatto molto bene. Pensa che Brignac aveva ricevuto e probabilmente sarebbe stato chiamato in attacco, ma è scivolato, quindi il palleggiatore non aveva alternative, doveva dare solo il primo tempo. È stato bravissimo, coraggioso, bravo. 26 pari. Che brutto errore adesso. Questo è un brutto errore. Sì. Questo è un brutto errore. 27. Nessuno dei due vuole mollare qui. No, questo è un erroraccio proprio su 26 pari. Vediamo chi è questo. Al servizio Filippo Milanese. Tiene in ricezione Trento. Cosa non è riuscito a fare Trento? Mamma prima mia, con che bel finale di Bernardis set, e poi con la finalizzazione del gioco dal centro, ragazzi. Niente da dire. Montermini ancora 27 pari. Quante emozioni, quanto bel gioco. Una grande finale. Montermini ad andare al servizio. Sì.
Mamma, ancora un errore. Un errore. 2 errori ai vantaggi per Trento in battuta, sono veramente terribili purtroppo per loro. Al servizio ora per Treviso Belluno c'è Filippo Ciccarelli. Palla match per Treviso Belluno. Tiene in ricezione Trento. Ha tutto che braccio, difesa! Che difesa! Bravi. Ce la fa Treviso! Bravi loro. Ce la fa Treviso. Trento non ha mollato fino alla fine, però cioè, cosa si può dire di fronte ad un'azione così ineccepibile, veramente finalizzata nel migliore dei modi? Noi ovviamente possiamo solo ricordare questo bel pomeriggio, no Romina? Sicuramente è stato un pomeriggio di una grande pallavolo, seppur la loro giovane età. Un applauso va sicuramente ai grandi protagonisti che sono loro, i ragazzi che hanno giocato queste finalissime. Ricordiamo, nella finale femminile si sono scontrate la rappresentativa veneziana e quella di Treviso Belluno, e nel campo maschile quella di Treviso Belluno e quella di Trento. Le leader sono appunto la rappresentativa veneziana e quella di Treviso Belluno. 27-25, 28-26, 2 parziali di questa partita maschile. Trento ha sicuramente qualcosa da recriminare per qualche errore nei momenti decisivi, ma le grandi difese di Treviso Belluno, assolutamente, è stata una grande finale, siamo stati felici di raccontarvela. Gli appuntamenti sono per domenica prossima, ancora in diretta streaming, saremo ancora assieme per le finali maschili e femminili dell'Under 16, ancora una volta assieme con la FIPA Veneto. Quindi rimanete sintonizzati. Assolutamente. Ciao Romina, grazie. Ciao Massimo. Ciao.